Fello Meris è presentato dalla nostra cuginetta francese, Misotto Caterina di Belvedere Nizza, il padre è proprio Fer Fello, un cavallo, uno stallone di proprietà, dello stesso allevamento, e la madre Masaide Moris, figlia di Soleil. Questo è un cavallo nato anche lei, ovviamente nel 2009. Un cavallo, uno stallone di Alpigliano, un cavallo, un cavallo, un cavallo, un cavallo, un cavallo, un cavallo, Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 La mamma è... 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 La mamma è...